Nel 2005 e nel 2006 un giovanissimo Fernando Alonso conquistava ben due titoli mondiali a bordo di una strepitosa Renault che all'epoca era gestita dal team principal italiano Flavio Briatore. In quegli anni Fernando ha dimostrato a tutti gli appassionati la sua grinta e la sua tenacia in pista oltre che la sua estrema velocità e voglia di portare al limite sempre e comunque la sua monoposto. Ad oggi come sappiamo fa ancora parte dei 20 piloti presenti in griglia e ultimamente ha dimostrato di essere in grado di tirar fuori la stessa cattiveria agonistica che aveva quando a 24 anni vinceva il suo primo titolo mondiale. Fernando, assolutamente fantastico, assolutamente un lavoro brillante, grazie da Renault. Fernando, grazie, grazie per tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie Fantastico Fantastico All season All season Thank you What the Final race Both championships again Thank you for all these years It has been a pleasure For me War with you With this success I wish you the best For the future Thank you Thank you